a levante con un certo torpore malso stanco o le gambe di canne al vento affronto come un cavaliere errante la giornata trascino il corpo alla porta e un fascio di luce mi colpisce una forza inaspettata mi fa correre lontano sulla riva lontano da voci da visi da gesti e mi sdraio su questa sabbia color solidaco inaspettatamente la calma il risveglio il risveglio il risveglio